5, 4, 3, 2, 1, via Destra 4 lunga, 60 su Cunette Sinistra 6 e destra 5 lunga su Crinali, continua dopo il video Incautela, sinistra 6 dopo il video Sinistra 3 attraverso Cancello, pozza d'acqua Sinistra 4 In sinistra 6 su Salto In attenzione, sinistra 3 continua su Salto Destra 1 lunga, si restringe a non tagliare In curva stretta, sinistra indicatore sull'interno 60 Attenzione al centro, su Salto, pozza d'acqua Sinistra 4 attraverso Cancello Crinale 150 dopo il video Sinistra 6 su Cunetta 100 dopo Piazzona Crinale sinistra 4 In destra 6 al centro, su Crinale, in destra 6 130 Cautela, Crinale, poi curva stretta a destra In sinistra 6 continua col 130, su Cunette, Fosso, sull'interno Sinistra 5 all'interno, poi destra 3 su Crinale Crinale destra 6, poi curva sinistra 3, si restringe e diventa 2 dopo il video In destra 6, 60 Crinale possibile salto dopo il video 170 Cautela destra 6, su Salto 60 Destra 6 su Crinale, dopo il video In cautela sinistra 6, Crinale, Cunetta Destra 2 lunga, Fosso, sull'interno Crinale destra 6, sinistra 6, destra 6 su Crinale, 110 su Affossamento Attenzione destra 4 lunga, non tagliare, si restringe e diventa 3, su Crinale, subito, tornante sinistro E destra 4 lunga In sinistra 5 lunga, Fosso, sull'interno In attenzione curva a destra 3, secca, subito, curva, gomito a sinistra In destra 6 dopo il video In destra 4, su Crinale, stretto all'interno Sinistra 5 Destra 5, Stai dall'interno, sinistra 2 E destra 6, in sinistra 6 In destra 3 lunga, poi curva a sinistra 3, semilunga, Crinale, possibile salto In destra 4, 60 Curva a destra 6 Cautella, sinistra 6, Crinale, 80, discesa, curva, gomito a destra Destra 6 In sinistra 4, semilunga all'interno In sinistra 2 all'interno In destra 5 lunga 100 Destra 1, non tagliare In sinistra 6, in sinistra 6 In destra 3 In sinistra 2 lunga, si allarga 100 Cautella, tronchi destra 5, 80, su affossamento Destra 3, su Crinale, 60, tieni la sinistra, su Crinale Destra 4, non tagliare, 60 Sinistra 6, su Crinale, poi cautela Destra 4 lunga, non tagliare, tronchi sull'interno 60 Destra 6, semilunga, 60 Su Crinale, attenzione, tieni la sinistra Su Crinale, discesa, poi destra 4 lunga Poi sinistra 1 lunga In destra 6 In sinistra 6, su Cunette In destra 4, continua su Crinale In sinistra 6, 60, dopo il pivio Curva sinistra 1, 40 Curva destra 2, non tagliare, curva difficile, convessa In sinistra 6 In attenzione, destra 6, subito tornante sinistro In sinistra 4 lunga Poi attenzione, curva gomito a destra, non tagliare, tronchi in uscita Destra 6, non tagliare In sinistra 6, 60 In sinistra 3 lunga, non tagliare In destra 6, 60, su Crinale Attenzione, destra 5, poi sinistra 3 secca, su Crinale Destra 6, Crinale 130 Destra 6, poi cautela, sinistra 6, al centro, su Salto In destra 4 lunga In attenzione, sinistra 6 lunga Su Crinale, Salto Destra 5 e destra 5 lunga, verso sinistra 6 lunga, su Crinale In destra 6, semi lunga Attraverso, cancello Crinale, sinistra 5 lunga In destra 4, 40, cancello Destra 6, 40 Sinistra 6 In destra 3 lunga, 40 Destra 5, continua, per 80, su Crinale, si restringe, diventa 3 In sinistra 5, su Crinale, continua e si restringe, diventa 4 Tieni la destra, possibile Salto Sinistra 6, destra 6 Tieni la sinistra, su possibile Salto Destra 5 lunga, verso attenzione, sinistra 6, grande Salto Destra 4 Sinistra 6, 40, Cunetta Destra 3 lunga, dopo il bivio, verso sinistra 6, Crinale, Salto Destra 5 lunga, 60 Sinistra 4 lunga, all'interno In attenzione, tieni la destra, su Salto, sinistra 6 E destra 2 lunga, poi sinistra 3 lunga, in destra 6 lunga In destra 3, sinistra 6 Destra 4, Crinale Sinistra 4 lunga, all'interno centro Sinistra 4 lunga, poi destra, all'uno lunga, 60 Tornante destro In sinistra 2, si restringe, diventa 1, su Crinale, 60, verso traguardo -ba-ba-ba-ba!-ba-ba-ba Mid